Are you ready? Sarap eh. Yung? Mahirap na lang lutuin. Inabot kami ng alas 1:30. Matrabaho. Kagaling trabaho. Kakagabay dahil umiikot. Doon, naliligo na. Malalim. Naliligo lang siya. Sabi mo kanina, malapit. Natin mababait naman, hindi naman mamapyan. Thank you. Kita mo naman, pinicture. Saka pag mga maluwag, Ba, iniyakan namin. I'm being the baller that I am and talk to them, giving a damn. Ciao.
Vero Andrea? Sei natura? Allora, Ma il sei mio... ballerina perché... Sì, ginocchia bianche. Come che magari... Guarda. Are you ready? Ragazzi, vivali. Lo fanno pieno. Pippo Franco assomiglia. È meglio pettinarsi che avere le lampadine. Lo conosci Pippo Franco? Sono andato al mare. Pippo Franco, lo conosci? No, Eh? è meglio essere con i capelli che essere pelati e le lampadine. La minchia lunga che avrà un uccellino così. Ma quello c'è lo stesso. Pippo Franco, vedi? Das Vidania, das Wurzel. Das Dunchen, buongiorno, das Vidania, mi sembra che sia ribrezzo.
Are you ready?